Fan c***o chi guarda le live su Twitch, siete tutti degli sfigati del c***o, brutti sfigati Ho 16 anni, adesso guardo un c***o che si prende i miei soldi Ma che c***o di problemi ci avete? Che c***o di problemi avete? Porco Dio, porco Le mani sul volante Ma che problemi ci hanno questi? Fra, veramente, non ha senso, non ha proprio senso Ma io stavo facendo un foro Questi mi hanno andato a mangiare Oh c***o stiamo andando a mangiare, questi ci guardano pure Uno si è abbonato Grande per essere abbonato C***o che c***o ti abboni Ma spero che ti sia abbonato gratis, veramente Ti chiedo proprio per piacere Non abbonatevi pagando perché sei degli sfigati inutili Mamma ho pagato 4 euro per vedere Nello Taver Che fa il ritardatario Nelle live Che dico inizio all'1.30 Poi inizio sempre alle 2.30 C***o Ma siete proprio dei c***o Ehi Mamma mia Fanculo Ora ti sei apparato Ritardatario Prenditi il mio Kesha